si vieni qua parla per bene ce l'hanno direi un uomo direi ciao parli per bene è bene o cagli? si si ha fatto il te come di? signore vieni cosa vuoi per? cosa vuoi per? salutaci Giacomelli salutaci Giacomelli dicono Giacomelli salutaci Giacomelli si saluti i picarni e piccoli ci saluti i picarni e piccoli ci saluti i picarni e piccoli лui ci saluti i picarni gli piccoli fully e basta di fareji sabotatori no nooo, va via sei per sabotare questi discorsi mi piace mi piace aiuto vengo ci saluta a peccato a lui ma ci saluta a peccato non lo so non lo so non lo ha fatto a cazzare stava buonanotte ma perchè c'era con lui perchè c'era con lui l'ho fatto io l'ho fatto lui l'ho fatto lui l'ho fatto lui l'ho fatto io a lui lo fai a te lo fai anche a me no? se fai a te lo fai anche io eh